L'inverno fa sul serio e dopo settimane di siccità e temperature sopra la media ha deciso di scaricare un'altra bordata di neve sull'altopiano dei 7 comuni. Il limite della nevicata è sceso fino a mezza costa, con le strade di Pradipaldo e la zona di Santa Caterina di Marostica interessate dalle operazioni di pulizia messe in sicurezza fin dalla tarda mattinata. La viabilità di tutta l'area ha comunque risentito dell'ondata di maltempo, con il costo e il collegamento con la conca centrale che sono andati in tilt nelle ore più critiche. Quella che era iniziata come una semplice spolverata si è trasformata in una nevicata con tutti i crismi, con i paesi a fondovalle decisamente imbiancati e con le terre alte colpite da accumuli di qualche decina di centimetri. Il meteo dovrebbe ora concedere una tregua con la promessa di riportare i fiocchi su tutto il comprensorio già dalla settimana prossima. Nelle prossime ore il miglioramento delle condizioni comporterà però un forte abbassamento delle temperature che rimarranno stabilmente sotto lo zero per qualche giorno almeno, con tutte le conseguenze del caso. Questa situazione sta facendo tirare un sospiro di sollievo al comparto turistico, ai gestori degli impianti e in generale a un territorio che ha pagato un tributo salatissimo negli anni scorsi alle dinamiche legate al Covid e alla carenza di neve.